Sì, ho pensato che non ne vale la pena. Il sollazzo non vale il mozzicone. Rischierei di te imbambolarmi, patire che non mi posso davvero accordare. Ho quittato. Obblieremo il globo e faremo un muschio di cazzate complice mensa. Un ver di mattina magari io farò una battuta e tu che repapellerai per quasi dieci primi come una fanfolina. Un'amenica meriggio magari saremo reciproamente sul poltrone, sotto più strati piuma, affebriciati e morbettosi oltre 40 termometri, adocchiosi, mirando un bang bang giapponese al catecatodico. Un giorno magari drinneresti al mio zerbino, scrosciata zuppettosa. Mi schioccheresti forte e poi scosteresti sipario dolce odontoiatria, a palpebre sdraiate, nasino pressato contro il mio ed una stilla di acqua e due o mi scivolerebbe giù verso la linea sorriso. Passeremo dei momenti così, tutto un cielo azzurro, che a ripensare a quei bei tempi, bei tempi, bei mi terzo graderò. Ma serio ho avuto luogo, geluso di me stesso quando ero sotto la tendina dei tuoi sottilli seta, nello straguascio intimitino dei visi e del respiro. Un giorno agosto magari io tornerei a casa dopo aver fatto trombete altrove e tu lo carpiresti rato e mi scoltelleresti oltruscio. O magari tu faresti trombete ed io non lo affarferei, ma tu me lo sputeresti chiaro e mi arringheresti reo, che non ti accoccolo a dovere. Rischierai di lasciarmi scaccomattare il tutum tutum dalle tue asserpaggini o da quelle che non riuscirei a farti a meno io. Non sopporterei le tue cascate sale grosso. Non saprai sopportare il tuo abbastonamento doloso se io ne fossi la fonte, né il mio se il cominciò fossi tu. Non voglio passare le ore ad aspettare di spupillarti, il tuo lasciarmi empto quasi più sciropposo dell'infinaverti. E tutte quelle tinghe che inizialmente ci daremo così spontente, dolcente, l'un l'altramente. Finiremo per chiercele e poi per prendenderle. E niente sarà più spontaneo, dolcio o l'un l'altro. Mi fa già ribollio. Il momento in cui sulla bilanca i nostri desii non peseranno uguale. Ed è insubbarcabile la pugna meticolosa dei pesini per reuindare tutto a posto. Convincersi che può tornare come ante. Ma come sì? non sopporterei di dover formattare il tuo corpo a puzzle puzzle, la tua buccia lisca, il tuo aroma, il gustalizio della tua labrosità. So già che il tuo formato è collinato, avvalloso, rigogliato e aggrazioso. Tutto nei loci ad equi, senza averti scartato affatto. So già che la tua pelle è in vero vera similmente. So già che il tuo doreggiare è un parfumo, che non saprei disappressarmene dopo averti ispirata troppetto. So già che mi ci labirinterei nella tua bocca. Scannucceresti via le mie certezze in un sol succhio. E senza loro io non vivo. sono già distreguto al solo tuo pensio. Come esprorra a vivere alla tua carne e al tuo sudore. e quindi scusa se ti chiedo questa, di non amarmi, di non appressitarti, di non digitarmi, di non understanderti sotto di me amplessosamente. Se mi ami, se mi ami, non darmi nessun d'inizio bacio. Io farò lo stesso perché ti amo.